mani in alto mani sulla testa mani sulle orecchie mani sugli occhi mani sul naso mani sulla bocca mani sulle spalle mani sulle mani mani che si nascondono mani che mandano i baci mani che suonano una tromba mani che dormono mani che fanno cucù mani che fanno un nido mani che fanno un cannocchiale mani che dicono no mani che dicono buono mani che salutano ciao